Memorabile come il passaggio di Ercole e Pitagora, dall'1 al 12 dicembre tornano a Crotone gli dèi e le loro magie. Creature in grado di volare, uomini che leggono nel pensiero, macchine produgiose e soprannaturali prestigi. Magicro Festival, le più grandi star dell'illusionismo mondiale, con la partecipazione straordinaria di Rossella Brescia, Walter Rolfo e Raul Cremona. Crotone, luoghi di magia, magia nei luoghi.